una domenica d'estate, una di quelle domeniche in cui il caldo si impadronisce della città, fa bollire l'asfalto sotto i piedi, trasforma ogni camera in uno stabilimento per bagni turchi. Non c'è aria condizionata che tenga, non c'è bibita ghiacciata che basti. Fuggire bisogna. I milanesi almeno la pensano così e partono alla conquista dei laghi. Avete molto lavoro voi la domenica. È una cosa impressionante. Ogni domenica 500.000 milanesi abbandonano la città. Lo fanno con la solita serietà e il noto impegno. Abbiamo tentato di fotografare il documento di questo esodo in massa, di entrare nella testa dei milanesi, i quali affrontano impavidi il caldo, i chilometri, gli intasamenti. I milanesi quando possono se ne vanno un po'. Certo che è un traffico andare in giro, eh? Andiamo sui laghi, ecco. Ma non c'è molto traffico, non vi stancate molto? No, il traffico è molto, anche i bambini si stancano, però meglio di questo non ce n'è. Ma lei è milanese? No, io sono meridionale. Noi andiamo su a Sesto Calenda, abbiamo sul motoscafo, andiamo a fare un giro sul lago, pescare. Si va a cercare un po' di fresco perché qui a Milano si muore proprio dal caldo. Generalmente la domenica la passerei volentieri a casa perché c'è un traffico enorme. Non si riesce più a camminare se andiamo avanti così. Se fosse per me, io non mi muoverei di Milano. Cioè, perché? Già fa caldo stando in città, uscendo per andare ai laghi, è un'altra fatica, un'altra sudata e lo facciamo solamente per i bambini perché desiderano però uscire e svagarsi un pochino, solamente per questo. I bambini dunque sono l'alibi del commendatore, però se lo chiedessimo a loro sapete cosa risponderebbero? Che vanno ai laghi per fare contento il papà. Quando finalmente si arriva la prima impressione che si prova è quella di essere in Piazza del Duomo. Facciamo un po' di calcoli. Le statistiche più recenti indicano che il 50% di coloro che fuggono la città cerca refrigerio negli immediati dintorni, il 25% va in montagna, più del 20% va in riviera, gli altri, eccoli qua. I vaporetti sono stipati come autobus nelle ore di punta. Ma sono tutti milanesi quelli che vengono qui? Chiediamolo a un hostess. Dunque, i turisti che vengono da Como arrivano da tutta Italia, da tutta Europa, dall'America, però la maggior parte da Milano. E senta, quanti ne arrivano in media? Nei giorni di festa 15.000, di cui oltre 10.000 sono milanesi. Ecco dunque perché a mezzogiorno Milano è vuota. In città resta solo chi proprio non può farne a meno e suda per sé e per gli altri. Chi non vuole allontanarsi troppo ha il mare casalingo, l'idroscalo. Questa Biarritz suburbana, questa costa azzurra a portata di filobus attira ogni domenica migliaia di bagnanti. In fondo è gente senza pretese. Si accontenta di un po' d'acqua dolce, non sempre pulita, e di molto sole. Quello che conta è la tintarella. Una volta rientrati in città non c'è poi differenza fra quella presa qui e quella di Rapallo, o di Sanremo, o di Capri. Anche la piscina ha i suoi clienti, migliaia. Uno sull'altro. Conviene venire in piscina a fare il bagno praticamente. Fuori è c'è tanto traffico e non mi va magari per arrivare al mare e stare giù solo un'ora e dover ritornare indietro subito. Ebbene, mi piacerebbe andare, non so, fuori Milano, ma è difficile per me perché non ho un mezzo di andare fuori, ecco. E dunque vengo in piscina, è abbastanza piacevole. Ma non c'è molta gente anche qui in piscina? Sì, ma non mi dispiace, sono benissimo. Io riesco sempre a trovare un posto. La domenica intorno a Milano c'è molto traffico e i bambini preferiscono venire qui. Ma anche qui però c'è molta gente, riescono a divertirsi sui bambini? Sì, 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 i bambini si buttano nell'acqua tranquillamente, giocano. Senta, se dobbiamo pensare alle ore interminabili di file sulle autostrade, gli imprevisti, noi ci accontentiamo di passarci la domenica in acqua ripagandoci tutta la settimana che non possiamo farlo. Preferisco venire in piscina con mia sorella piuttosto che fare le code sull'autostrada per andare ai laghi. Milanesi saggi e con pochi soldi.